Musica, poesia, teatro, danza, giochi per bambini per celebrare il mondo del volontariato in tutte le sue forme e sensibilizzare cittadini e turisti sui temi della solidarietà, una reunion e una festa delle associazioni del territorio e dell'intera Puglia grazie al ritorno in piazza sul lungomare Cala Portavecchia di volontariato in spiaggia edizione numero 14 della manifestazione promossa dal centro di servizio al volontariato San Nicola nel ricordo di Giovanni Montanaro, infaticabile direttore originario di Monopoli. È stato lui che sin dall'inizio ha voluto che Monopoli fosse contaminata dal clima del volontariato infatti abbiamo diversi stand qui di associazioni che operano sul territorio. A Monopoli si festeggia un anno di collaborazioni attive sul territorio di tutte queste bellissime realtà presenti quindi una serata di festa, un momento di condivisione, un momento di confronto un momento che serve anche a dimostrare alla città tutta quanto queste realtà di volontariato siano importanti e parte integrante di una città che continua a crescere. Il volontariato è bellezza, è gioia, è contaminazione come hanno raccontato sul palco le associazioni protagoniste della serata condotta da Renato Ciarto. Per me è un onore partecipare a questa bellissima manifestazione, poi sul mare è come se avessi chiesto voglio fare una cosa sul mare mi avrebbero detto no è un casino perché con i permessi invece no siamo venuti qua tranquillamente e sono fiero di partecipare quest'anno per regalare più che altro la musica, la gioia finalmente di essere tornati insieme dopo questi due maledetti anni.